Ciao a tutti, io sono SherryKillody, siamo supported con Fabio! Vabbè, anche se mi ha spaccato tutto. Vabbè. A me mi ha messo bugato il gioco. Abbiamo cancellato... Vabbè, non l'abbiamo messo. Non mi funziona più il telefono, vabbè. Piazzo ste robe? Vai! Vai, Sherry, venga qui. Un minuto, piazzo ste robe. Tutta di velocità. No. Sì, qua ho già fatto tutto. Hai fatto? Hai fatto gli spawn? Ok. Sto per avviare, eh. Aspetta, dovevo mettere la vita, vero? 500 di salute. Ok, va bene. Sì, sì. Ora va meglio, parecchio. Perché vedo tant'è più? Ma hai messo sempre il gioco! Vabbè, non importa. Così è impossibile che tassi. Ma... Ma no, ma il giro! Non so, non è altro. Ma dai, come cacchio hai fatto ad uccidermi in un secondo? Quanta vita hai? 202. 202? Così tanta ancora? Perchè uso questa arma? Ma dai, c'è, il partito è un po' per figliare. Puoi mettere anche... ...e qualcosa di fatto alla fine. Ho 75 di vita. Si può anche costruire, ma non vale. Può costruire. Ma non può costruire! Ma dai, ha 75 di vita! Comunque te l'avevo levato un po', eh. Godo! Eh, non puoi costruire! Ho detto! Per sbaglio ho fatto che si può costruire. Puoi uscire! Non puoi stare lì! Non puoi sparare da lì dentro! Devi stare lì! Se... Che noia! Oh, te l'hai eliminato! Non so come! Perchè... Non vale rigenerarsi! Non vale! Ma va! Via! Perchè è un po' lì! Wow! Che figo! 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 Vai qui! Vai qui! Porca di quella porca! Dai! No! No! Tipo tu! Sei sparito lì! Non mi... Non mi... Era diventato lentissimo! Non mi usava più il bouncer! Ma dai! Ma sei fortissimo! Quanti kill hai? Quanti kill hai? Sei fortissimo! Ho temato il 5 di vita! Ma era... Non mi... Laura! Non mi usava più... Non si lascia! No! Non mi usava più... Non mi usava più... Porca di qui! Ma va? Ma va? nemmeno tu con colpa di pompa sono morto ma la smetti di costruire così tanto aspetta aspetta fermo fermo fermati oh ma la smetti oh ma non la vuoi smettere ok mamma ok ho capito no vuole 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 godo tantissimo e tu ma se sei buono vabbè 69 di vita avevo vai ti killo godo via non muovi ma dai no pro mi hai ucciso malissimo sei un pro un minuto che perché ti mi ero da così finalmente perché hai ancora lo scudo se ti ho fatto così tanto danno godo due colpi di pompa e sono morto non posso costruire vero ma sei un pro nato tu sei un pro no ti vuoi aiuto quanta vita hai quanta vita hai ora ma dai tipo io non sono buono ma dai Sì, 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 sì. Che vuoi? Sì, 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 sì. Oh, god, ballo pure, 336 di vita, c'ho. Non puoi costruire, la smetti? Non muori, non muori. Non mi ha preso la roba, il bounce. Non mi ha preso la roba, non mi ha preso la roba, non mi ha preso la roba. Non mi ha preso la roba, non mi ha preso la roba. Vabbè, vabbè, uccidimi. No, senti che lavo, quanto mi dai? Perché? Ma dai, come muoio, eh? Ma dai, quanto mi dai ora? Quanto mi dai? Ma dai? Dimmi. Devi andare. Ciao. Chi è che gioca? Chi è che sta giocando ora con me? Vabbè, no. Credevo c'è tuo fratello, vabbè. Devo togliere le robe che hai costruito. Vabbè, non mi ha preso la roba. Vabbè, non mi ha preso la roba. Vabbè, non mi ha preso la roba. Ok. Vediamo se esisto, eh. Tio casco Io amo sto veicolo Chi se ne frega di GTA 5 Se c'è questo gioco magnifico Come parcheggiare un'auto Parcheggiata Vabbè se volete un altro video come questo Ditemi nei commenti E fate 10 like Vabbè se non si distrugge Lasciate un bel pollice su Iscrivetevi al canale e ciao a tutti